3 gennaio 12 Eletti, amici cari, restate nel mio amore, come in una fortezza sicura in me troverete tutto, in me non mancherete di nulla. Sposa cara, nessuno, che voglia vivere senza di me nel cuore e nella mente, può fare progetti di gioia io, Gesù, sono il Re della vera gioia, il Signore della vera pace. Piccola mia, c'è forse sulla terra un solo uomo, che non voglia la gioia? Perché, piccola mia, gli uomini vogliono tutti questo bene prezioso? Te lo sei chiesto? Mi dice amore infinito, ho riflettuto a lungo su questo e continuo a farlo. L'uomo è da te creato perché sia felice in te. Tu, Dio d'amore, certo non crei per l'infelicità, ma sempre per la gioia. L'uomo, quindi, desidera la gioia, perché per essa è creato. Questa è la mia spiegazione. Vedo, tuttavia, intorno grande dolore, vera tristezza, grande preoccupazione per il futuro prossimo e remoto. Tu, Gesù adorato, vuoi dare la gioia, ma l'uomo la rifiuta, vuoi dare la pace, ma l'uomo non l'accoglie. Tu, Gesù adorato, sei il Re della pace, ma il mondo non ti accoglie. Oggi sei davanti a me e mi permetti di contemplarti in visione speciale e di adorarti in questo modo. Vedo il tuo volto sublimissimo. Il tuo sguardo abbraccia tutta l'umanità, uomo dopo uomo, nessuno può sfuggire al tuo sguardo meraviglioso, pieno di amore e potenza. Vedo in esso un oceano sconfinato d'amore e vuoi donarlo all'umanità di questo tempo, ma quanti lo accolgono con gratitudine e riconoscenza? Com'è sublime questa visione! Quanto sei bello Gesù! Sei proprio il più bello dei figli dell'uomo. Tu sei vero Dio e vero uomo. In te sono bellezza ed armonia, potenza e dolcezza. Il tuo sguardo va lontano certo, stai scrutando ogni cuore umano, quello di miliardi e miliardi di persone, di tutta l'umanità. Se sapessero gli uomini, se capissero, finalmente, che, ovunque si trovino, il tuo sguardo meraviglioso e sublime li scruta uno per uno, senza tralasciarne alcuno. Se capissero, veramente, che davanti a te non si possono nascondere se sono sotto a terra, lì ti incontrano, se salgono in cielo, lì tu stai, se si immergono nelle profondità del mare, anche lì ti incontrano. Dolce amore, l'uomo non ha ancora capito che, dovunque vada, viene da te scrutato nel profondo. Dolce amore, penso a quelli che hanno osato trascorrere la vita terrena con freddezza verso di te, a quelli che, addirittura, hanno osato vivere come se tu non esistessi. Che faranno costoro, quando saranno al tuo cospetto? Che giustificazione troveranno? Dolce amore, scendano tanto copiose le grazie di salvezza da fare in modo che nessuno si trovi confuso e trepidante davanti a te, amore infinito. Fa che nessuno debba sentire dalle tue labbra le terribili parole brucianti. Sposa cara, invita ogni uomo sceglie quello che sarà di lui se vuole il tutto con me, Gesù, certo, l'avrà, se vuole il nulla senza di me, certo, l'avrà, secondo la sua scelta. Mi dici dolce, adorato Gesù, vorrei che la gioia fosse per ogni uomo della terra in questo terzo millennio. Vorrei svegliarmi un mattino e sentire per le strade e nelle case solo canti di gioia. Vorrei poter dire ecco il trionfo del cuore di Gesù e di Maria. Sposa amata, il mio cuore trionferà assieme a quello di mia madre e, se attendi, fiduciosa, vedrai accadere le cose più belle. Conosca il mondo il mio messaggio d'amore. Vedi come il mio sguardo si posa anche su di te, piccola mia? Cogli le delizie del mio amore. Ti amo. Vi amo. Gesù. La mamma parla agli eletti. Figli cari e tanto amati, non perdetevi nelle cose della terra, che passano in fretta e di esse si perde, spesso, anche il ricordo. Perdetevi, invece, nelle cose del cielo, che sono stabili e danno gioia al cuore. Figli cari, oggi il Padre caro vi parla in modo speciale. Mai il cielo è stato così vicino alla terra, come in questo tempo, esso la vuole abbracciare e riempire di vera gioia e grande pace. Figli amati, le cose del cielo sono stabili. Il cielo è come un giardino, che diviene sempre più bello e rigoglioso, ogni anima, che ci entra porta il suo rigoglio e lo arricchisce di bellezza. Figli amati, figli tanto cari, pensate al cielo? Vi immergete in tale sublime pensiero? Mi dice la mia piccola madre cara, tu stai guidando il mondo verso la meta felice.
Le tue parole sono dolce balsamo per ogni anima. Le tue parole sono luce e guida sicura verso il paradiso, ma alcuni ancora non le sentono, altri, anche se le sentono, non le vivono. Dolce Giglio, che dai fragranza al cielo e alla terra, non ti stancare di ripetere al mondo gelido sempre le stesse cose, ognuno senta la tua sublime parola e la viva giorno dopo giorno, sempre. Figli amati, la madre mai si stanca del figlio, ma, spesso, è il figlio, che si stanca di ascoltarla. Amati, non mi stancherò di ripetere sempre le stesse cose. Certo, non mi stancherò mai, perché vi amo immensamente e vi voglio tutti in paradiso. Uniamo i cuori, figli cari, per ringraziare il Padre caro, che mi concede di venire a voi, così, ogni giorno, uniamoci per la lode, per la più profonda adorazione. Vi amo tutti. Ti amo, angelo mio. Maria Santissima. 4 gennaio 12. Eletti, amici cari, vivete nel mio amore e siate gioiosi. Sposa amata, chi vive nel mio amore è gioioso, ha tutto e non manca di nulla. Offro le cose più belle a chi vive stretto al mio cuore e rendo la sua vita un soave volo verso l'eternità felice. Mi dici dolce amore, tu all'uomo, docile e fedele, offri le cose più belle, ma nel tempo presente quanti sono coloro che appartengono a tale categoria? Gli uomini ribelli ed indocili sono molti, i fedeli restano ancora pochi, il nemico tenta ed i miseri cadono. Dolce amore, concedi la tua forza, il tuo vigore ad ogni uomo, concedi tutto questo perché vinca la battaglia contro le forze del male. Vedo che gli uomini, incalzando le difficoltà, sono sempre più deboli e fiacchi, mentre il terribile nemico è molto forte e non risparmia colpi. Piccola, mia sposa, ascolta bene il mio dire e comprendi alla mia luce il senso delle mie parole. Il nemico è sempre più forte ed aggressivo, perché gli uomini sono sempre più deboli nella fede, nella speranza, nella carità. L'uomo che ha fede solida non conta su se stesso, neppure sul suo simile, ma conta su di me, sempre su di me, solo su di me, Gesù. La speranza è senza ali, quando l'uomo conta su se stesso oppure sul suo simile, ma ha ali di aquila, forti e robuste, se conta su di me. La carità è dono mio, la possiede veramente chi attinge da me quest'acqua, che dona vita sempre nuova. Hai ben compreso le mie parole? Mi dici Santissimo Gesù, ho ben compreso che, senza di te, Gesù, l'uomo può nulla, ma con te, solo con te può fare cose grandi e meravigliose. C'è una grande differenza tra colui che ha te nel cuore e nella mente, e chi non ti ha. Il primo è come una pianta in continuo rigoglio, il secondo è come un albero che, poco alla volta, perde le sue foglie, poi, vede seccare i suoi rami, finché tutto si secca. Dolce amore, questo è l'uomo che non ha te nel cuore e nella mente. Sposa amata, proprio così è, ma il mondo non l'ha ancora compreso. Se lo avesse compreso, la terra sarebbe già un rigoglioso giardino tutto mio. In questi secoli ho spiegato questo in diversi modi, ma ancora gli uomini della terra non hanno capito, quindi, grande è il dolore della terra. Mi dici dolce amore, sia questo il secolo nel quale tu, Santissimo, ti fai conoscere sempre più, la tua conoscenza dà gioia, dà vera felicità. Il mondo soffre e geme, perché non ti conosce. Il mondo soffre e geme, perché non ha te nel cuore e nella mente. Sposa amata, come già ti ho detto, se vedo nell'anima l'anelito a me, non aspetto che ella mi venga incontro, io stesso le vado incontro per abbracciarla e farla felice in me. Mi dici possa ogni uomo avere un ardente desiderio di conoscerti sempre meglio per servirti ed adorarti con tutte le sue forze. Sposa cara, ora l'uomo ha ciò che si è preparato nel passato, in futuro avrà secondo le sue scelte presenti, chi tutto, chi poco, chi nulla. Resta, felice, nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù. La mamma parla agli eletti. Figli cari e tanto amati, mi unisco a voi ogni giorno per l'adorazione al Padre caro. Da Lui viene tutto ciò che avete. Figli amati, vi voglio tutti come, felici, in paradiso, ma non posso trascinarvi per forza, serve il vostro impegno. Siate docili, figli amati, siate obbedienti alla volontà di Dio, non fate la vostra, ma la sua, sempre la sua che scaturisce dall'immenso amore, che ha per ciascuno di voi.
Capite tutti, che Dio è amore, solo amore, sempre amore. Uniamo i cuori per adorarlo. Vi amo tutti, piccoli cari, ed intercedo davanti a mio Figlio per ciascuno di voi. Maria Santissima.